planetaria. Vi faccio vedere una cosa che voi conoscerete, io non la conoscevo, che è che la loro popolarità, la diffusione della loro fama fu tale da diventare, uso una parola, un aggettivo pericoloso, mitico. E come tutti i miti ebbe immediatamente dei tentativi di imitazione. Per esempio, I Beatles si sono sciolti nel 1970, ma noi abbiamo saputo che a Napoli ancora si esibiscono. Ma voi non siete i Beatles? Siamo gli Shampoo! Shampoo sono nati da un'idea di Giorgio Verdelli. Una sera ci siamo trovati tutti in un ristorante con quelli del Calcio Napoli e a un certo punto You're gonna lose the girl, io dissi a Giorgio, dissi, ma guarda che se io dicessi Totonno e Lusa Kill potrebbe essere quasi simile, c'è questa assonanza, così come Help potrebbe essere Pep. A lui piacque questa cosa e abbiamo composto dei pezzi nostri, però abbiamo scartato quest'idea per fare posto ai testi napoletani dei Beatles, che però rimarcassero le assonanze inglesi. Un amore vero per e non può capire, non può sapere che può fornire. She Loves è diventata Si e Love Tu, ci siamo inventati questa storia di uno che non ha capelli e quindi poverino, insomma, Si e Love Tu con lo shampoo forse risolve, anche perché costa meno di un caffè. Giorgio Verdelli decise di portarci a Roma, dove c'era una grossa casa discografica che è poi quella dei Beatles. L'idea è quella di sviluppare questo humor inglese portandolo a Napoli. sono bravi, no? Ci divertirono molto perché tutti credo ci sono cascati. La prima volta che li ascoltammo in radio fu un po' un effetto a sorpresa, non lo sapevamo. Tutti per un secondo abbiamo pensato fossero, i suoni erano abbastanza perfetti, sembravano i Beatles, però qualcosa che di strano c'era, quindi mi ricordo che ma come? In napoletano? E poi abbiamo scoperto che erano loro. Sì. Dunque, io l'ho sempre